Io vivo d'acqua, giro i fiumi, i laghi, controllo che l'acqua sia sempre viva e vitale, capace di nutrire la natura, come loro. Vivono solo dove l'acqua equilibra la loro vita. Quando penso a me stesso, ripenso così, vivo, vitale, sempre equilibrato da un'acqua come Fabia. L'acqua come dovrebbe essere l'acqua.